3, 2, 1, via! Ritarda a sinistra, 2, 80 Vai! Destra 4, 20 Destra 4, 30 Tornante destro, pulito 20, anticipa la paglia, tornante sinistro In destra 4, 20 Anticipa il piede, tornante destro 30, invita, tornante sinistro In destra 5, 30, invita, tornante destro Sinistra 5, lunga lunga, 10, arrosso, invita, tornante sinistro Per destra 5, 30, tornante destro, pulito 50 sinistri Per anticipa, tornante sinistro, vai, 70 Anticipa destra 4, in sinistra 4, lunga, 30 E alla rete sinistra 2, tieni Per anticipa, destra 3, apri 5, lascia In sinistra 4, lunga, tieni dopo Per destra 4, tieni, vai, 70 E al paletto destra 5, 40 Tieni In sinistra 4, apri 5, lunga lunga, vai, 150 Vista Al paletto destra 5, 20 Sinistra 4, lunga, più detra E 2, tieni, lascia poco 70 Tornante destro In sinistra 4, 50 Destro, in sinistra 4, 50 Al paletto sinistra 5, lunga lunga, vai, 100 Al bianco destra 5, vai, 70 Al re, destra 3, chiude, tieni, 50 Al palo sinistra 2, scorre, no Anticipa destra 3, apri 4, vai, 80 E al cartello sinistra 5, in destra 5 Per sinistra 5, lunga, tieni, 80 Vai, more Al paletto destra 4, corsa, tieni In sinistra 3, chiude, gira, occhio, 20 Destra 5, lunga Al cartello sinistra 2, chiude, gira, 50 Destra 4, 20 Destra 4, occhio, dottata, 30 Destra 2, chiude, sale, 50 Al cartello destra 2, chiude, gira Per anticipa sinistra 3, gira, apri, 100 100 Al re, sinistra 2, gira, scorre, 40 Allarga, destra 5, lunga Al cartello chiude 4, tieni, occhio, 60 Destri Al re, ritarda, sinistra 2, chiude molto, 50 Alla pianta destra 3, più, lascia, in attenzione Tormentone destro, sale Per sinistra 5, vai, 70 Al re, tornante sinistro, scorre Per ritarda, destra, subito, tornante destro, lascia Destra subito, tornante dentro, lascia, 100 A re, tornante sinistro, scorre, 20 Al re, tornante sinistro, scorre, 20 Destra 4, 30 Tornante destro, scorre, in sinistra 5, vai, 70 Ritarda, sinistra 4, vai, 20 Attenzione destra 2, chiude, tieni In anticipa, sinistra 3, apre 4 Bellissima E sinistra 4, pieni, in destra 2, chiude, gira, forse, scorre 50 Sinistra 2, gira, apre, 150 E rail Tornante sinistro, sì, scorre, 60 Tornante destro, no, 100 Wow Al paletto, sinistra 4, pieni, 10 Anticipa, destra 3, lunga, apre, vai In sinistra 5, lunga, lunga, chiude 4, pieni al blu, 20 Destra 2, più, gira In sinistra 4, lunghissima, vai, 10 Destra 2, pieni, apre Destra 2, tieni, apre, poi In sinistra 3, vai, 20 Destra 3, chiude, tieni Intornante sinistro, 40 Fantastico, amore Sinistra 2, più, sì In destra 5, lunga, vai, 30 Sinistra 3, chiude, tieni, occhio In destra 4, lunga, lunga Albi, ritornante destro Per sinistra 4, vai, 40 Destra 2, gira, 30 Anticipa, tornante sinistro, sì 40 destri Sinistra 3, pieni, 30 Ritarda Tornante destro, 50 Destra 5, vai, 30 Tornante sinistro, sì 200 Torna anche destro, sì 100 Su air E Ritarda Grazie a tutti.